Buongiorno, lavoro presso l'azienda agricola Vestini Campagnano e Poterifoglia di Compia della Campania e ho iniziato da pochi anni con i miei fratelli a produrre sia il vino che l'olio a livello casereccio tradizionale. Vogliamo anche crescere in poche parole perché abbiamo anche un museo, quindi insieme al museo andare avanti a portare i nostri prodotti, tutti i prodotti che ci appartengono e che appartengono al nostro territorio, sempre rispettando la tradizione e il bio, il marchio bio, che è una cosa fondamentale ai giorni d'oggi. I vini che ho portato questa sera sono di due tipi, il bianco e il rosso. Il rosso è ricavato da pallagrello nero, che è una delle uve autoctone del nostro territorio, insieme con altre uve autoctone, tipo la lua francese, che è chiamata da noi. Invece il bianco è ricavato da pallagrello bianco più la falanghina ed altre uve autoctone, sempre, prodotte appunto dalla nostra azienda di famiglia, sulle vendici del Lucan di Rocca Monfina. Il nome del vino rosso è il Feudo, abbiamo ideato così perché a Caspoli, nel nostro paese, c'è anche un castello, e invece il vino bianco è la donna di Caspoli che ricorda un abito antico, un abito tradizionale del nostro paese.